Sì, il gran gol di Corazza che però non è servito, movimento da grande attaccante lì dietro alle spalle dei difensori del Pescara. Cosa vi è mancato oggi? Ma non lo so, è un periodo che ci sta girando male. Secondo me forse questa è stata una delle migliori prestazioni se guardiamo le ultime partite. È un peccato, abbiamo l'amaro in bocca perché abbiamo creato tanto e purtroppo però abbiamo subito un gol di troppo e niente, c'è da lavorare e continuare su questa strada. La partita è giocata bene da entrambe le squadre dal punto di vista del palleggio e della qualità, occasioni da una parte e dall'altra. Probabilmente il Pescara è stato un po' più solido di un Ascoli che ora sta iniziando a lavorare con Di Carlo? Sì, abbiamo iniziato da poco, però abbiamo secondo me iniziato col piede giusto anche se non portiamo a casa punti, però c'è da ripartire dalla prestazione perché come ho detto prima, secondo me abbiamo interpretato bene la gara, abbiamo creato tanto. E niente, adesso dobbiamo continuare così, magari evitando qualche errore di troppo, però sono convinto che questo sarà un buon punto di partenza. Il tuo gol, il movimento di Marsura che ti ha creato la giocata, tu sei andato alle spalle di Brosco e Pellacani e hai anticipato la diagonale di Moruzzi. Sì, speravo che la mettesse nel primo, ho attaccato forte quello spazio e quando ho visto il portiere uscire ho messo la punta davanti di lui e l'ho anticipato. Ma è vero che quest'estate il nome di Corazza era sul taccuino del DS del Pescara? Ti è mai arrivata una chiamata? No, quello non lo so, non credo. L'ultima, hai visto tante squadre, poi se non erro avete la Ternana la prossima settimana. Che giudizio dai a questo Pescara? Tu che il campionato lo scorso anno l'hai vinto proprio con Pierozzi e Cesena. Sì, è un'ottima squadra, se sta lì c'è un motivo, però credo che oggi non abbiamo demeritato, è chiaro abbiamo concesso forse qualcosa di troppo, però ripeto io vedo la prestazione della mia squadra, sono contento e c'è il rammarico in bocca, però insomma siamo sulla buona strada.